Danza delle Vestali Il palio intorno a cui si girava negli antichi circhi Qui ci sono le curve con tanto di transenne Da evitarsi secondo la classica regola Con le fervide ruote Sulla pista dello stadio dei Marmi Portano vittoriosa al traguardo La biga condotta dall'auriga Gigli A lui anche quest'anno il palio Consegnato dal prosindaco Andreoli